L'obiettivo è rubare il manufatto, riportarlo alla base e difendere il manufatto della tua squadra. Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico. Hai segnato. La tua squadra ha preso il comando. La tua squadra ha preso il mio, la tua squadra. Questa squadra è una squadra. La tua squadra è diventata la tua squadra di indica. Ti sono più difficili. Sì. Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico. La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto. Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico. Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico. Hai segnato. La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto. Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico. Il tuo alleato ha fatto cadere il manufatto nemico. Il manufatto nemico è tornato alla base. La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto. La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto. Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico. Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico. Il manufatto nemico è tornato alla base. Il vostro manufatto è tornato alla base. Il vostro manufatto è tornato alla base. Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico. Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico. Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico. Il manufatto nemico è tornato alla base. Il manufatto nemico è tornato alla base. Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto Il manufatto nemico è tornato alla base Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico Il manufatto nemico è tornato alla base La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto Il vostro manufatto è tornato alla base Hai segnato La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico Il vostro manufatto è tornato alla base Il manufatto nemico è tornato alla base Bastante ucciso Ora sei una preda La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto Il passante è ucciso Il manufatto nemico è tornato alla base La squadra nemico è tornato alla base La squadra nemica ha segnato La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto La squadra nemica ha segnato La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto Il vostro manufatto è tornato alla base Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico Il vostro manufatto è tornato alla base La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto Il vostro manufatto è tornato alla base Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico Il manufatto nemico è tornato alla base Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico Il manufatto nemico è tornato alla base Il tuo alleato ha rubato il manufatto nemico Hai segnato La squadra nemica ha rubato il vostro manufatto La tua squadra ha vinto Il tuo alleato ha rubato il manufatto Il tuo alleato ha rubato il manufatto il manufatto Il tuo alleato ha rubato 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 il manufatto Grazie.